Il rap, a differenza della musica leggera, infatti proprio per questo forse il rap viene da molti ritenuto pesante, è una questione di peso specifico, ha una componente ritmica molto più accentuata e questo permette di lavorare molto di più con le parole, aumenta la quantità delle parole, aumentano, immagino, di conseguenza, a seconda della capacità di sintesi di chi scrive, aumenta la quantità di cose da poter comunicare. In quello che mi sto per accingere a fare c'è soprattutto una sperimentazione a livello fonetico e anche a livello di elaborazione, studio della parola, che è una cosa che ha preso forma spontaneamente, ma che poi immediatamente a posteriori ho realizzato, ha molte cose in comune col writing, i graffiti, nell'accezione comune, che sono nati originariamente come firme e i primi disegni erano lettere abbastanza comprensibili. Dopodiché l'evoluzione dello studio di queste lettere, la naturale spinta alla scoperta di un passaggio successivo ha portato alla scoperta dei loop, dei wild style, e quindi quelle scritte che ormai non si comprendono più semplicemente perché sono lettere destrutturate, collegate tra di loro, da elementi che non hanno necessariamente a che fare con la forma lettera. Ecco, nel caso del rap il fenomeno è possibile attraverso l'applicazione di espedienti di questo tipo. Esistono dei loop anche nel rap. Si possono prendere le parole, scomporre, decomporre, lasciarne trasparire altre, fonderle alla fine e niente. Adesso ovviamente ho fatto tutto di fretta, quindi non dobbiamo un attimo cercare la traccia giusta. Utilizzerò una strumentale perché l'interpretazione poetica è meditata sin dall'inizio della scrittura di un testo, rende efficace una performazione anche senza musica. Nel caso del rap è meglio metterci anche una componente musicale, dato che nasce e si genera sempre dalla musica. Generazione si rigenerazione verbale mimeti canzone eventuale azione di verbo di tenebra azione di distruzione del verso rap dalla piazza diretto alla piazza del rap dentro un vicolo stretto ornar con il black book gonfio di loop jam per i jackpot a soldati ad assalti nel laptop dalle spider block letters di caps ai fly bombing di mad bob e vade come il cervello dei pub e di jab old school sigle prime manifestazioni di stile imperfetto propaga non decreativa defeto 3D note come chi di ghetto tecniche espressive vittime di norme repressive veloci raptor annusano calligrafici in fuga da T-Lex apponendo firma su effigie di stato black block letters over si vede denti ed identica autorito stile dimentica cancella stipendio mensile profilo senile sedile col filo fienile silos d'umbile che sede alla destra del padre all'estrema destra d'un piede di porco ortile di catena di dame d'abiti in ferro stringon per mani invitando da danza samba domestico concetti complessi con lessi e concentri compresso sostegno semantico obelisco del senso salutare impatto metterà un reale camice bianco spargi pop crater spioggia di fuoco a fenici fonetiche. Qual è il punto comune tra poesia e rap? Voi che siete rapper, se secondo voi qual è il punto in comune tra la poesia e il rap? Le rime, ma anche la metrica. Allora, la cosa che mi sono trovato davanti è questa. Se leggi un testo rap, ti trovi una paginata scritta magari tutta di fila che sembra quasi prosa. Alcuni invece ci mettono delle slash all'interno del testo, altri invece le scrivono come se fossero delle vere e proprie poesie. Invece la poesia è scritta tutta in versi. Tralasciando il fatto che c'è nata la poesia a metro libero, eccetera, eccetera. Determinate poesie, o comunque la poesia più classica, è strutturata secondo una metrica fissa. Infatti la poesia è metrica in sostanza, quindi abbiamo gli endecasillabi, i senari, gli ottonari, eccetera, eccetera. Di conseguenza ho capito, nel mio piccolo, che la poesia in realtà è metrica, è ritmo, però è ritmo scritto. Invece il rap può essere sia ritmo scritto, ma soprattutto ritmo cantato, parlato. Di conseguenza, se tu prendi in mano una poesia, ti trovi a leggere qualcosa con un ritmo scritto, è come se fosse uno spartito, mentre il rap esiste ritmicamente nella mente di chi ha scritto il pezzo rap. Quindi nel rap scritto non c'è la musica, non c'è il ritmo e la musicalità di un testo, mentre nella poesia possiamo trovare qualcosa di puramente
definito. Mi sono permesso di trascrivere dei passi da un'opera bella sostanziosa. Sentite. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ok? Quello che vi voglio far capire è che abbiamo degli endecasillabi che si concludono a fine verso e ne determinano il ritmo. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura tale che la diritta via era smarrita. Sentite? Quindi ho fatto un esperimento che, come nel rap, ti trovi davanti un testo la cui metrica è all'interno del rapper e dello scrittore, anche con la poesia si può creare del rap, semplicemente destrutturandola della sua struttura, appunto, metrica. Quindi se per caso dovessimo trascrivere la Divina Commedia su un unico verso, su un unico rigo, andando a capo solo quando è la pagina che ce lo impone, potremmo andare al di là della metrica degli endecasillabi e poterla rappare come se potessimo rappare un qualunque testo rap. Quindi verrebbe una roba del tipo: nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Piombo insano che nel cielo espande sapor di veleno. Cambia l'aria e maremoti spengono il buio che vedo e soffiano le nubi, d'alito un po' sporco, gridano le strade tra le orme a passo d'uomo, tremano le foglie che cadono sul suolo. Le chiese sono piene di preghiere nel perdono. E niente fieno qui, niente fiori qui, niente topi, ricci, ragni e cani qui, fino a quando non c'è fango. Luci di lanterne che si vedono riflesse, si vedono riflesse, il chiaro della luna ormai non si scandisce. Ormai non si scandisce più e tombe ricoperte dal mare della neve, sogni ingeliditi dal cadere più che lieve, trappole celate dopo un tempo così breve, sere rese chiare dalle strade non più nere. E niente fieno qui, niente fiori qui, niente topi, ricci, ragni e cani qui, fino a quando non c'è fango. E nuda e cruda la terra rivela i suoi frutti, rinnova i suoi lutti, e noi voraci e sedotti da lune e tramonti, da dune di deserti, da lune volte, da volti, dal fascino travolti, baciamo le menzogne, prima neve, poi acqua di fogne. E cade la pioggia, ecco il fango, ecco un po' di caldo, si esce dal letargo. E cade la pioggia, ecco il fango, ecco un po' di caldo, si esce dal letargo. E niente fieno qui, niente fiori qui, niente topi, ricci, ragni e cani qui, fino a quando non c'è fango. Orchestra di archi suona il massacro in platea, fragore di applausi chiedendo una replica, Sakashan trafitti di applauso di morte che giunge una volta crociera infinita, Caron Titanic e navi in partenza oltreoceano, che Tereo si staglia, navate celesti.